la ciccia trita pure per i piccoli pure per i piccoli la ciccia trita l'hanno avuta anche loro mi sono dimenticato di registrare le cose buone pure la classica mangio è buona è buona la cosa io te l'ho portata perché sapevo mettere il piacere non è tutta tua è pure degli altri chi è che cinghia di piccolino per spirit guardano ciao pensi in bocca ciao ciao ciao